Sì, andiamo. Sì, andiamo. In italiano, 6 celle di succo d'ananas, uno splash di succo di lime e col mare col prosecco dopo aver scegherato e investito nella coppia. Ok, se sei pronto lo possiamo fare andare? Prego. Sì. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì, andiamo. Sì. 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 Sì, andiamo. Alla fine. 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 Grazie. Grazie. Grazie.